partiti. All'interno Bione di Brema è decisamente più sollecito in fase di avvio e si porta immediatamente a condurre. All'interno filtra anche Drugolo insieme a Raimondi che sono lesti a prendere posizione. A ridosso sempre verde, Drive to Hell per vie larghe, per vie interne anche Montiroli che si fa sotto, poi ancora Rottmeier che adesso avanza per corsie esterne. Bione di Brema in vantaggio sui due Fert, visto che Drugolo viene affiancato all'interno da Montiroli. Al quarto allargo Rottmeier, al quinto all'interno col cap verde, sempre verde, con la giubba a scacchi allargo, però si sta profilando anche Drive to Hell. Poi Raimondi che viaggia all'interno. Star a contatto prova a rimanere anche Luce Infinita. Siamo ormai sulla parte conclusiva del retto opposta, Bione di Brema sempre nelle vesti di battistrada, al suo esterno Drugolo che all'interno compagno Montiroli, in quarta posizione per le vie larghe Drive to Hell, poi ancora per vie interne Rottmeier con i bracciali rossi, con sempre verde che avanza a sua volta lungo la corda col cap giallo Stila Star, a seguire Raimondi, poi Luce Infinita e Prestine. Le posizioni sono queste, con i cavalli che stanno andando verso completamento della piegata finale. Sempre in vantaggio si mantiene Bione di Brema su Montiroli e Drugolo. Allargo invece Drive to Hell, poi Rottmeier, per vie larghe ci sono Raimondi e Stila Star. E sempre in vantaggio Bione di Brema su Montiroli che va in caccia. Drive to Hell in terza corsia, Montiroli che passa nei confronti di Bione di Brema. Drive to Hell tra i due. E poi Rottmeier all'esterno Stila Star, al largo di tutti anche Buffer che prova a intervenire, siamo ai 300 finali, l'attacco di Drive to Hell nei confronti di Montiroli che si difende, Buffer al largo che fa il suo spunto, Drive to Hell è passato definitivamente in vantaggio, Buffer che ci prova nell'ultimissimo tratto, ma Drive to Hell è davanti su Buffer, Drive to Hell che respinge Buffer, al terzo Montiroli, poi Rottmeier e Stila Star. Vittoria al debutto dunque per il manduro dell'FV, Drive to Hell, Fabio Branca in sella per il signor Botti ai colori, l'FV appunto.